Io sono di Venezia, Mestre, Prima volta che prova. prima volta che provo. Avrebbe così un'aspirazione di che specialità puoi fare? Non ho ancora in mente una specialità in specifico, però ho 6 anni davanti a me, quindi Ha tempo per pensare. ho tempo per pensarci. Si aspettava tutta questa gente, un po' di ansia? Vai, ma è una cosa che magari ha già vissuto. L'ho già vissuto, esatto, come esperienza, quindi. E spera di fare a Padova medicina. Come prima sede Padova, sì sì. Un po' la parte di cultura generale e di logica che magari poteva un po' aiutare anche coloro che non hanno fatto un liceo comunque scientifico, di quell'impostazione è stata un po' tolta. È stata aumentata la parte di matematica, però se si studia, se si vuole comunque passare, alla fine si trova anche il modo per superare questi piccoli ostacoli che possono esserci dopo la preparazione liceale o comunque della scuola superiore. Io vengo dal liceo linguistico, quindi magari la preparazione non era ottima, diciamo, per il test, quindi quest'anno ci siamo esercitati di più, ci abbiamo dedicato più tempo e quindi speriamo vada bene. A 6 anni come si vede che ha già un'idea della specialità? Penso o oncologia o dermatologia. E da dove venite? Da Belluno, Prima volta? sì, la prima volta. Un po' di ansia. Ma per ora non troppa, dopo dentro credo proprio di sì. E questi quiz con meno cultura generale e più materie scientifiche sono una cosa positiva secondo lei? Forse sì, perché molte domande di cultura generale poche persone avrebbero saputo rispondere. Dopo aver finito la maturità ho incominciato a studiare subito e venendo da un liceo scientifico diciamo che la parte di biologia e chimica, ma anche matematica e fisica avevo già quasi fatto tutto, quindi è stato solo un grande ripasso. E hanno cambiato un po' i test, quindi meno cultura generale, più materie scientifiche. Infatti bene, infatti male. Per me male, perché io cultura generale insomma me la cavavo, però perché avendo fatto il classico non ho così una base scientifica così tanto solida da poter essere tranquilla a affrontare questo test, quindi non lo so, o la va o la spacca.